La DIA illustra 6 mesi di attività, la mafia si organizza per gestire fondi Covid, pubbliche amministrazioni e politica. Dati confortanti, ma serve attenzione e rispetto delle regole per non ripiombare in zone arancioni o rosse. Si è dimesso l'assessore Piero Bonna, al suo posto in lizza per la sostituzione la Baglieri e la Bonafede. Panico sulla nave Allegra a Porto Empedocle, non vogliono stare in quarantena e si lanciano in mare. Arriva addirittura il nucleo antisommossa. La formazione che funziona, intervista il responsabile Pietro Asaro. La Esseneto incassa l'approvazione dell'amministrazione comunale per il progetto Plastic Free, un esempio da imitare. Benvenuti con l'informazione di TVA Notizie. Oggi apriamo il nostro telegiornale con un'operazione della DIA investigativa antimafia che traccia il bilancio di 6 mesi di attività nel 2020. Nel corso di una conferenza stampa stamani sono state illustrate le mosse della mafia per controllare i finanziamenti Covid, stupefacenti, pubblica amministrazione. Arriva puntuale la relazione semestrale della DIA, Direzione Investigativa Antimafia, un'analisi di dati freddi sulle organizzazioni criminali presenti nel nostro territorio, cui fa riferimento appunto ai primi 6 mesi del 2020. Un lavoro certosino che ha l'obiettivo di esaminare la situazione attuale per prefigurare uno scenario criminale dei prossimi anni, che andrà evidentemente a sovrapporsi a un sistema economico già segnato da un PIL in forte recessione. Ed è proprio quello che è stato fatto dagli agenti della DIA di Agrigento, guidati dal vicequestore Roberto Cilona, che hanno di fatto intercettato i segnali con i quali le organizzazioni mafiose hanno puntato da un lato a rilevare le imprese in difficoltà finanziaria, esercitando il suddetto welfare criminale, avvalendosi dei capitali illecitamente conseguiti mediante i classici traffici illegali, dall'altro e a drenare le risorse che verranno stanziate per il rilancio del Paese. Un anno che si è caratterizzato per Cilona dall'emergenza sanitaria Covid in particolare, un evento di portata globale e mondiale non ancora superato, che ha avuto un impatto notevole con effetti devastanti sia sul piano della salute delle persone che sulla tenuta del sistema economico. L'analisi effettuata sull'andamento delle delittuosità riferita al periodo del Covid-19 ha mostrato come le organizzazioni mafiose, a conferma di quanto previsto, si sono mosse con una strategia ben precisa e tesa a consolidare il controllo del territorio, ritenuto importante elemento fondamentale per la stessa sopravvivenza loro e quindi una condizione imprescindibile per qualsiasi strategia criminale di accumulo di ricchezza. Un controllo della città, dei nostri luoghi e la disponibilità di liquidità che potrebbero rilevarsi finalizzati a incrementare il consenso sociale anche attraverso forme di assistenzialismo a privati e alle tante imprese in difficoltà. La provincia di Agrigento è storicamente caratterizzata dalla forte presenza di Cosa Nostra in alcune aree, dalla stidda, che ne condizionano negativamente lo sviluppo del territorio, depauperandone il tessuto sociale e produttivo. La stessa città di Agrigento, nonostante la presenza della Valle dei Templi, potenziale volano per un indotto di rilievo, versa in una situazione economicamente critica, evidenziando carenze infrastrutturali ed organizzative dovute alla parassitizzazione del territorio da parte dei sodalizi mafiosi. Relazione semestrale della DIA, ecco quali le novità alla luce anche del Covid che ha caratterizzato particolarmente l'anno in corso. Sì, la relazione della DIA riguarda un semestre molto particolare, il primo semestre 2020 caratterizzato appunto dalle fasi iniziali e particolarmente cruente della pandemia e conseguentemente nell'ambito dell'attività di analisi criminale che contraddistingue le attività della DIA sul territorio si è tenuto in considerazione questo momento che ha registrato sicuramente un calo di alcuni reati
ma comunque non ha fatto venire meno le grosse criticità presenti sul territorio, un territorio economicamente molto fragile, un territorio che quindi si presta a mire espansionistiche del potere mafioso sotto i profili economici e finanziari. La crisi di liquidità che è una crisi atavica sul territorio, sicuramente ha attratto, ha calamitato gli interessi delle consorterie mafiose. Il territorio tra l'altro non è stato interessato nel semestre di riferimento da operazioni di contrasto al crimine organizzato, tuttavia le operazioni che precedono o che succedono di poco il semestre sono molto interessanti. Si fa riferimento ad esempio all'operazione Passepartout e all'operazione Mosaico che dal punto di vista dell'analisi criminale ci dicono molto su quelle che sono le evoluzioni delle consorterie mafiose e segnatamente di Cosa Nostra sul territorio. Ad esempio la spasmodica ricerca di immediati, pronti canali di comunicazione che mettano in collegamento i capi, i leader ristretti in alta sorveglianza o al 41 bis con il territorio sono sintomatici di una crisi nell'attività di direzione e di governo delle consorterie mafiose, cui fa eco anche una scarsa capacità organizzativa sul territorio, che comunque c'è, che viene anche agevolata da comportamenti dettati da una cultura mafiosa purtroppo presente sul territorio e che certo non agevolano e non aiutano la comunità civile. Si registrano 5 nuovi casi di agrigentini positivi al Covid-19 a fronte di 15 persone guarite, ma c'è stato anche un decesso che porta a 13 le vittime agrigentine di questa pandemia su 685 casi totali. Ieri, 23 febbraio, vengono segnate ancora 52 persone in trattamento ospedaliero o domiciliare, un numero che lascia alta l'attenzione, come afferma il sindaco di Agrigento, dottor Franco Miccichè, mentre preoccupa l'atteggiamento tenuto da tante persone convinte che sia finita l'emergenza solo perché siamo passati in zona gialla. I messaggi che arrivano da altre parti del paese, continua il primo cittadino, ci fanno capire che il ritorno alla zona arancione o rossa è dietro l'angolo. Evitiamo il rischio, conclude il sindaco, e stiamo attenti ancora mentre si fanno i vaccini e si punta all'immunità di gregge. E di vaccinazione dopo. Adesso speriamo che arrivi la materia prima, arrivi il vaccino. Tutto è pronto, se continuiamo secondo i piani concordati con l'assessore Razza noi potremmo alla fine dell'estate definire la immunizzazione della stragrande maggioranza dei siciliani. Non dipende da noi, ringrazio la Protezione Civile, il suo dirigente Cocina, il commissario Costa, tutti coloro che hanno lavorato, il Comune di Palermo che ha messo a disposizione il locale. Tutto è pronto per poter passare alla stagione della speranza. Grazie Presidente. Lui ti stava dicendo.
Io mi sento abbastanza bene, non ho avuto nessun disturbo, appena oggi me l'ho fatto stamattina uno dei primi e quindi auguro che tutti quanti se lo possono fare, che ci siano le dosi che il governo deve garantire, deve aumentare questo vaccino in modo tale che tutta la popolazione ha l'opportunità di farsi questo vaccino, che usciamo da questa pandemia che abbiamo. Lei si sente più sereno? Lo sforzo è stato importante, impegnativo, però vedere questo è una soddisfazione. Oggi vedere la folla fluida, non ci sono affollamenti, tutto scorre perfettamente, medici, amministrativi, infermieri, tutti al lavoro, fare una cosa bella. Oggi è una bella giornata. È tutto a gran velocità? Assolutamente sì, tutto contingentato nei tempi. L'assessore comunale ai servizi sociali di Agrigento, Marco Vullo, ha subito raccolto l'istanza dei volontari di strada che ieri hanno sollecitato il governo nazionale a includere nella priorità nella campagna vaccinale che è già partita le categorie vulnerabili, le associazioni di volontariato. Mi rivolgo al governo nazionale, dice Vullo, per chiudere questa dimenticanza che non è di poco conto, al fine di includere come categoria vulnerabile le associazioni di volontariato e le associazioni che operano nel terzo settore nella somministrazione dei vaccini anti-Covid. In molti casi Vullo afferma che i volontari e gli operatori, per alleviare le difficoltà anche dei diversamente abili e degli anziani, prestano il loro servizio spostandosi nei luoghi di residenza di questi soggetti che si trovano in condizione precaria. Il Ministro della Salute, conclude, deve includere questa categoria che non finirò mai di ringraziare per l'impegno e il lavoro che mette in campo per aiutare chi è rimasto indietro. Si è dimesso l'assessore regionale all'energia e ai servizi di pubblica utilità Alberto Piero Bon. Adesso in corsa per la sostituzione sono Daniela Baglieri ed Ester Bonafede, nomi che ieri l'UDC aveva già fatto. Bonafede, ricordiamo, fu già assessore al lavoro nella Giunta Crocetta nel 2014, mentre la Baglieri rappresenta il centro e i moderati. Il primo problema che ci viene incontro riguarda l'agenzia. Un restart che era stato annunciato in pompa magna, promesso, certificato anche di fronte a questa commissione dal vecchio direttore, il prefetto Frattasi, ma che è rimasto sulla carta. Sono stati abbandonati progetti di una sorta di holding che avrebbe dovuto creare e fare sistema tra le imprese confiscate, che è anche una misura di buonsenso, creare un circuito, una sinergia tra le aziende confiscate per mettere in comune le difficoltà e farle diventare invece risorsa, e invece continuiamo ad avere una somma di aziende che diventa spesso una somma di solitudini dal punto di vista del destino di queste imprese. Restano carenze di organico significative, una scopertura di almeno un terzo rispetto ai ruoli complessivi, molti sono comandati, non sempre coloro che sono comandati lo fanno perché sono, diciamo, animati da un sacro fuoco, ma forse perché è più semplice andare a lavorare in alcune zone, lì dove si collocano le centrali, le sedi periferiche dell'agenzia. C'è una sottovalutazione sul piano della volontà politica e delle risorse umane investite nel lavoro di questa agenzia. Le imprese ci hanno testimoniato, raccontato situazioni ai limiti dell'incredibile, diversi anni per riuscire, quelle che ce l'hanno fatta, a superare lo shock da legalità, per restare sul mercato, per provare ad avere incomodato l'azienda che è stata confiscata costituendosi in cooperative. Faccio il caso della Geotrans, la Calcestruzzi Ricina. In molti casi sono procedure pratiche che vanno avanti per anni e anni, con i dipendenti nel frattempo ci hanno messo il loro lavoro, il loro TFR, la loro passione, anche in alcuni casi la loro sicurezza personale, anche perché attorno a queste aziende la presenza della mafia non è soltanto una presenza letteraria, è molto forte. Insomma, per loro diventa una sfida, e se alcune di queste aziende sono sopravvissute, lo dobbiamo in alcuni casi davvero al lavoro egregio fatto dagli amministratori giudiziari, dal personale che è stato pronto a mettersi in gioco per difendere l'azienda. Cioè la sensazione è che siamo di fronte a storie una ad una isolate, che mai fanno sistema, nemmeno nel modo
in cui le istituzioni dovrebbero prendersi cura della sorte di queste aziende. Abbiamo riscontrato deficit profondi sul piano della normativa e sul piano della prassi, anche nell'amministrazione giudiziaria. Il dopo Saguto ha preteso che ci fossero norme di tutela, per cui non più di 3 incarichi, un tetto, anche se è soltanto affidato, diciamo, all'interpretazione degli uffici giudiziari sulle liquidazioni da dare all'amministratore giudiziario, un albo nazionale. Quello che ci dicono i tribunali è che quest'albo non aiuta, le competenze sono poche, sono scarse, spesso ci dicono loro, tra aperti sverbi, bisogna affidarsi al caso, al passaparola o alla fortuna, manca una qualificazione professionale specifica, manca spesso una formazione specifica. Immaginare che un commercialista che si è iscritto in quest'albo, un avvocato, possa gestire aziende che pongono problemi di mercato di enorme gravità e di assoluta urgenza è, diciamo, un'ingenuità che si racconta da sola. Emendamento dell'onorevole Michele Sodano per venire in aiuto della crisi che attanaglia in B&B. Sentiamo lo stesso onorevole. Sodano, deputato Sodano, prego. Grazie Presidente, questo emendamento è identico a quello da me presentato in precedenza, in 3.4, e riguarda un tema, il fatto che oggi tantissime persone che hanno basato una propria attività economica sui bed and breakfast, su un affitto, sulle case vacanze, oggi devono pagare un canone RAI speciale che arriva fino a 460 euro che non possono sostenere. Non hanno lavorato durante tutti questi mesi, quindi il mio emendamento come questo prevede quantomeno di posticipare al 31 dicembre il pagamento di questo canone, anche per pensare nei prossimi mesi di poterlo ristorare completamente. È un tema importante, pensando a quanti sono quei giovani che hanno investito tutte le loro risorse nell'apertura di una struttura ricettiva. Quindi pensiamoci bene, perché il tema c'è. Grazie Presidente. Protestano i migranti alloggiati sulla nave Allegra a Porto Empedocle, non vogliono stare in quarantena, provano addirittura a scappare. Qualcuno si lancia in acqua, chi ingerisce una lametta. È caos e arriva il nucleo antisommossa. C'è il servizio. Tensioni a bordo della nave quarantena Allegra che si trova ormeggiata presso il porto di Porto Empedocle. Un gruppo di migranti infatti ha tentato la fuga della nave, qualcuno anche ha minacciato di buttarsi in mare dal ponte, qualcun altro si è aggrappato alle funi tentando di calarsi giù, ma c'è stato anche chi è riuscito ad arrivare perfino sulla banchina. Alcuni tunisini sono scappati e dopo una corsa acciuffati dai militari della Guardia di Finanza e riportati indietro. Un altro giovane si sarebbe gettato in acqua, anche lui è stato bloccato. Altri migranti hanno minacciato di buttarsi in mare dal ponte e un gruppetto si è aggrappato anche a delle funi tentando di calarsi giù. Dagli altoparlanti il personale della nave ha invitato più volte l'equipaggio a mantenersi a distanza dai migranti, alcuni dei quali positivi al Covid. Imponente è stato il servizio delle forze dell'ordine in tenuta antisommossa. Al momento ci sono sulla nave parte dei migranti salvati dall'Asso 30, di cui 50 positivi al Covid, e nel frattempo è arrivata anche la nave Von Triton con 77 migranti e un cadavere a bordo. Intanto arrivano puntuali le lamentele del primo cittadino di Porto Empedocle, Ida Carmina, che continua le sue proteste in quanto i migranti arrivano sempre a Porto Empedocle. Ricordiamo che qualche mese fa il sindaco Carmina aveva chiesto per la sua città la possibilità di un porto franco per via dei disagi provocati dalle scelte fatte dal governo di farli sbarcare sempre a Porto Empedocle. Ma le lamentele arrivano anche da Fratelli d'Italia, partito rimasto solo all'opposizione parlamentare a Roma, per mezzo del suo rappresentante agrigentino Calogero Pisano, che nella sua qualità di commissario straordinario del partito della Meloni afferma: cambia il governo ma la musica è sempre la stessa. Continuano infatti senza soluzione di continuità
gli arrivi di migliaia di migranti nella nostra provincia, nonostante i centri di accoglienza sono strapieni. Lampedusa e Porto Empedocle per Calogero Pisano sembrano essere diventati gli unici porti sicuri dell'intero Mediterraneo, con tutto ciò che ne deriva in termini di effetti deleteri sanitari ed economici, e tutto questo nel silenzio generale. Fratelli d'Italia, conclude Pisano, oggi è sostanzialmente rimasto l'unico baluardo a contrasto dell'immigrazione clandestina e del malaffare, che dietro tale fenomeno si nasconde, e chiedendo al Presidente del Consiglio Draghi l'attivazione di un blocco navale per fermare gli sbarchi e il traffico di esseri umani da parte degli scafisti e di organizzazioni criminali senza scrupoli. Litigano, il marito la picchia e lei deve fare ricorso alle cure dell'ospedale San Giovanni di Dio. È accaduto nella zona del villaggio Mosè, all'interno di un palazzo che ospita diverse famiglie di extracomunitari. Lui, un tunisino di 47 anni, se la moglie decidesse di sporgere denuncia, rischia di essere accusato del reato di lesioni e maltrattamenti. La donna ha riportato ferite guaribili in 15 giorni. Violenza in casa di riposo, dal PD parla l'onorevole Catanzaro e dice: serve obbligo di videosorveglianza in asili, residenze, anziani. Ars e il governo regionale valutino il nostro disegno di legge. C'è il servizio. In merito all'operazione della Guardia di Finanza di Palermo, fatta qualche giorno fa, denominata Non toccate i nonnini, eseguita presso una casa di riposo per anziani, accertando violenze e maltrattamenti fatti ai residenti dalla stessa da parte del personale, interviene oggi il deputato regionale del PD, Michele Catanzaro, che afferma come serve un obbligo di videosorveglianza negli asili e nelle residenze per anziani. L'ARS e il governo regionale valutino un nostro disegno di legge. Per Catanzaro l'accertamento da parte della Guardia di Finanza di numerosi episodi di vessazione e angheria in una casa di riposo di Palermo con gli ospiti costretti a vivere in uno stato costante di soggezione e paura ci porta a richiamare con forza i contenuti di un nostro disegno di legge che avevamo proposto nell'aprile del 2019, prevedendo l'obbligo di installare impianti di videosorveglianza all'interno di asili e strutture per anziani. Questo, continua Catanzaro, la necessità di tutelare gli anelli fragili e vulnerabili della società, che non sono nelle condizioni di potersi difendere da soli, aveva portato a presentare un'articolata proposta di legge che, alla luce dei recenti fatti di cronaca, merita oggi di essere recuperata. Per questo, afferma Catanzaro, chiedo al Parlamento e al Governo regionale di valutare con la massima attenzione questo disegno di legge che introduce strumenti normativi mirati a tutelare da condotte scellerate bambini, anziani, disabili inermi e nel medesimo tempo dare una certa serenità alle famiglie che affidano i propri cari a strutture educative e assistenza da cui è legittimo attendersi cura e rispetto. Il decreto legge prevede anche percorsi formativi per il personale e ricorda Catanzaro come in materia di privacy una scadenza del 2012 della Corte di Cassazione stabilisce come, qualora i dipendenti abbiano prestato il loro consenso all'installazione di telecamere, non vi sarebbe alcuna violazione del diritto alla riservatezza, ponendo così un punto di equilibrio tra la tutela della privacy dei soggetti ripresi dalle videocamere e il valore della sicurezza, tali da garantire ai soggetti più vulnerabili. La norma prevede inoltre che l'installazione dei sistemi di videosorveglianza debba essere effettuata previo accordo con le organizzazioni sindacali maggiormente rappresentative. Un ulteriore punto sta nell'articolo 4 che stabilisce come, a decorrere da 180 giorni dell'entrata in vigore della legge, l'installazione dei sistemi di videosorveglianza entra a far parte dei requisiti previsti per l'accreditamento istituzionale con il Servizio Sanitario Regionale ed è un requisito indispensabile per ottenere e mantenere l'autorizzazione all'esercizio dell'attività da parte delle strutture private richiedenti. Su una materia così delicata e complessa, conclude il parlamentare del PD Michele Catanzaro, bisogna avere e assumere scelte politiche, civili, immediate e responsabili. Non basta diffondere attestati di solidarietà
o dichiarazioni cariche di indignazione, ma occorre agire nel più breve tempo possibile con nuovi strumenti legislativi. Gli inquirenti stanno indagando su un possibile caso di intimidazione ai danni di una donna 31enne agrigentina, all'indirizzo della cui autovettura nella notte sono stati esplosi colpi di pistola. Il fatto è accaduto al villaggio Mosè, mentre l'auto era parcheggiata senza nessuno a bordo sul ciglio della strada. I carabinieri di Agrigento, immediatamente accorsi sul posto, hanno compiuto rilievi di rito, provveduto a interrogare la proprietaria dell'auto per comprendere cosa possa esserci dietro all'insano gesto. Rischiano la richiesta di rinvio a giudizio imprenditori, commercianti, titolari di panificio tra Agrigento, Canicattì, Porto Empedocle e Favara, per una serie di accertamenti eseguiti dalla Guardia di Finanza, per ipotesi di reato volte all'evasione dell'imposta, 24 le persone tra imprenditori e consulenti fiscali finiti tra i controlli effettuati circa 10 anni fa. La Procura di Agrigento ha oggi chiuso le indagini. Formazione e lavoro, possibilità e prospettive, ne abbiamo parlato con un esperto del settore, l'intervista a Pietro Asaro. Una lunga intervista speciale è stata fatta dalle nostre emittenti al direttore del gruppo ERAP Mondo Vacanze in merito alla formazione professionale, discutendo sulle tante opportunità che il settore offre per arginare la disoccupazione e trovare i nuovi sbocchi professionali nei vari settori del mondo del lavoro. Strutturati in una offerta di circa 500 referenze, che a sua volta 500, quindi di queste 500 referenze fanno parte gli 80 corsi regionali. Queste 500 referenze fanno parte di un'offerta di 12 settori che sono, ecco, ora ci arriviamo, le attestazioni, le abilitazioni, le certificazioni, i corsi di alto perfezionamento, l'alta formazione, i master di primo livello e di secondo livello, le lauree telematiche e paritarie, i diplomi. Insomma, c'è un mondo dove da noi tutte le esigenze formative extrascolastiche o dopo scolastiche vengono esaudite, quindi da noi tutte le esigenze di carattere formativo, universitario, di scuola paritaria vengono tutte esaudite. Ecco perché la potenza dei numeri che ci consente oggi di incamerare una media di 200 iscritti al giorno e di circa 4.000-4.500 iscritti al mese in tutto, diciamo, il circo, il consorzio ERAP. Questo perché la nostra offerta è veramente vastissima e chi viene da noi trova di tutto. Uso questo termine spesso che magari può essere grevio o volgare. Noi siamo un supermercato, un grandissimo supermercato della formazione dove ci si trova di tutto. Certo, questo sempre legato alla qualità formativa, perché il fatto di avere una vastissima offerta non significa inficiare la qualità di quella che è la nostra attività formativa. Infatti ad Agrigento, dove abbiamo una bella sede a Villaggio Mosè, ad Agrigento, noi siamo cresciuti in maniera esponenziale negli ultimi 2 anni, non perché siamo più belli degli altri, ma qua chi giudica da noi è il cliente e soprattutto perché è uno che paga. E guardi che il cliente che paga non è il cliente che non paga, scusi il gioco di parole. Nel nostro mondo, nella formazione c'è il cliente che non paga, che va nell'ente, tanto il corso non lo paga, quindi è il giudizio di quella persona non so fino a che punto può essere veritiero o può bastare. Noi abbiamo una clientela che paga comunque vada e quindi è una clientela molto esigente. Se siamo, e lo dicono i numeri, se siamo oggi il primo ente ad Agrigento città, e ci sarà un motivo, se l'ente incamera numeri esorbitanti, ci sarà un motivo, se noi facciamo circa 300-350 iscritti al mese, con una media di 15 iscritti al giorno ad Agrigento, ci sarà un motivo, perché l'utenza agrigentina ha trovato nell'ERAP un contenitore che mancava, un contenitore dove tu entri e trovi di tutto e comunque una tempistica, una velocità nell'eseguire la formazione, diciamo, un po' diversa dagli altri. E questo ci ha fatto diventare ad Agrigento il primo ente di formazione.
Continua a essere apprezzata e valutata come modello l'iniziativa Plastic Free del dirigente scolastico della scuola Esseneto, Bice Lombardi. Ieri l'amministrazione comunale di Agrigento, tramite il suo vice sindaco con delega all'ambiente, dottor Aurelio Trupia, e l'assessore alla pubblica istruzione, ingegner Gerlando Principato, su invito della stessa dirigente scolastica, sono andati in visita all'Istituto Comprensivo Statale Esseneto. Bice Lombardi è stata la prima in Italia, quando era dirigente della scuola Bersagliere Urso a Favara, a dichiarare la sua scuola Plastic Free. Ora sta ripetendo l'iniziativa ad Agrigento. L'amministrazione comunale ha apprezzato l'idea, proponendo di sostenerla con materiale informativo e giornate di formazione nel rispetto delle attuali normative anti-Covid. L'amministrazione si è inoltre impegnata a verificare con l'azienda che fornisce il servizio mensa la possibilità di eliminare la plastica che serve a confezionare il cibo, sostituendola con materiale compostabile, a fornire le scuole di bottigliette di metallo da distribuire agli alunni. È intenzione dell'amministrazione comunale di Agrigento estendere l'iniziativa anche ad altre scuole. Diamo spazio alla pubblicità. Visita di cortesia ieri mattina del sindaco Franco Miccichè al direttore provinciale delle Poste Italiane Antonio Foti. Presente all'incontro anche il responsabile delle relazioni territoriali Sicilia Alberto Russo. È stata quindi l'occasione per conoscersi e per discutere di alcune situazioni che interessano il Comune e le Poste Italiane e per aprire a un dialogo costruttivo per il futuro. Evitare che gli effetti della pandemia da Covid-19 facciano aumentare lo svantaggio dei giovani italiani rispetto ai coetanei del resto d'Europa sul fronte dell'istruzione, del lavoro e delle chance da raggiungere, nonché l'indipendenza economica e familiare. Sì, sarà questa una delle sfide principali del governo Draghi, per ammissione dello stesso Premier, anche per invertire il trend demografico negativo che è l'effetto finale di questi ritardi e che secondo le stime dell'Istat sul 2020 potrebbe portare l'Italia a chiudere l'anno sotto la soglia dei 400.000 nuovi nati per la prima volta dall'unità nazionale. A fare un'analisi della quale attingiamo al Sole 24 Ore in base a 18 indicatori legati a famiglia, istruzione e lavoro considerati all'inizio ed alla fine dell'ultimo decennio. I dati rivelano qualche passo in avanti, ad esempio sull'accesso ai servizi per l'infanzia, sulla riduzione dell'abbandono scolastico, sulle competenze degli studenti in matematica, ma anche molti gravi ritardi. Peraltro, se si guarda lo stesso dato declinato nel territorio, emerge prepotentemente il divario tra nord e sud, come se l'Italia fosse divisa in due. Per fare semplicemente qualche esempio, i ragazzi che non studiano e non lavorano, i cosiddetti NEET, sono aumentati nel 2020 del 23,4% e l'Italia è il paese peggiore in Europa su questo fronte. La stessa distanza emerge nella disoccupazione giovanile nella fascia 15-29 anni. Un divario nasce anche a scuola. Nelle competenze in lettura e matematica gli studenti del nord si piazzano sopra il punteggio medio dei coetanei europei, mentre quelli del sud restano sotto questa soglia. Prosegue l'università, anche un divario, visto che restiamo penultimi in Europa per laureati nella fascia d'età 30-34 anni, a 14 punti di distanza dalla media europea. Ne consegue che rispetto ai giovani europei gli italiani fanno molta più fatica a trovare la propria indipendenza dalla famiglia d'origine. Nella fascia d'età fra 18 e 34 anni il 64% vive ancora con almeno un genitore. La stessa difficoltà emerge dai dati sui matrimoni e sull'arrivo del primo figlio. A frenare i giovani nel mettere su famiglia sicuramente la prolungata precarietà lavorativa dovuta alla lunga permanenza nell'ambito di tipologie di lavoro flessibile. A questo si aggiunge anche un welfare spesso carente nelle politiche di sostegno alle famiglie con figli. La somma di tutti questi fattori rende cruciale l'appuntamento con il recovery plan, che almeno sul fronte giovani potrebbe subire una profonda riscrittura ed intanto emerge quasi con
un sottile ma forte eco il Recovery Sud, la rete dei sindaci meridionali per il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, PNRR. 50 sindaci di Puglia, Calabria, Campania, Sicilia, Basilicata e Molise scrivono al Presidente del Consiglio Mario Draghi chiedendo di accelerare l'attuazione del PNRR e di mettere i comuni a corto di personale e di risorse in condizione di non perdere questa occasione storica. Caro Presidente Draghi, si legge nella lettera, siamo 50 sindaci che non vogliono in alcun modo veder passare il treno del Recovery Fund senza che esso riporti nei nostri comuni quei giovani talenti che negli ultimi anni, con un'emorragia lenta ma costante, abbiamo visto andare via. Solo così, concludono, riportando al sud i cervelli che abbiamo perso, attivando le risorse dei nostri territori e scommettendo sulla coesione, si può sperare di rilanciare la nostra nazione. La Sicilia bella, sublime e deturpata. Viene in mente il racconto di Salvo Guglielmino, un estratto dal libro Microcosmo Sicilia, edizioni Rubettino, un viaggio appassionato nella terra siciliana per scoprirne la bellezza, sì sublime ma deturpata, raccontarne le speranze, i dolori, le virtù più segrete. La Sicilia è il triste e malinconico volto di una terra dimenticata, ferita dalla fuga dei suoi cervelli migliori da tanti problemi economici e sociali irrisolti da anni e che la pandemia ha ulteriormente aggravato. 1000 occasioni perdute nell'indifferenza collettiva, tra scandalosi ritardi nella costruzione delle opere pubbliche, servizi sociali insufficienti, una sanità pubblica malata, i fondi europei non spesi, la presenza costante dei ricatti malavitosi, le promesse mai mantenute. Eppure, scriveva Giuseppe Fava nel suo memorabile, sempre attuale Processo alla Sicilia, non c'è un popolo che abbia tanta devozione alla propria terra e che abbia altrettanto coraggio di lottare per l'esistenza, tanto amore per la vita. Basterebbe pensare ai magistrati, agli imprenditori, ai sindacalisti, ai giornalisti, ai tanti siciliani onesti che con coraggio combattono per la legalità, senza la quale non ci può essere sviluppo, giustizia sociale, riscatto civile. Pietro Billitteri è stato eletto all'unanimità segretario regionale del Sindacato Autonomo di Polizia della Regione Sicilia. Il Consiglio regionale del 19 febbraio 2021 si è tenuto rigorosamente in videoconferenza per le misure anti-Covid. Il segretario regionale Billitteri ha scelto in seno alla segreteria regionale la squadra dei vice segretari, tra cui l'agrigentino Ferdinando Cavallaro. Billitteri ha inoltre sottolineato l'importanza di continuare un percorso impegnativo per la tutela delle donne e degli uomini della Polizia di Stato nella nostra Sicilia. Aveva appena 17 anni il ciclista che ieri pomeriggio ha perso la vita in un incidente a Gualtieri Sicaminò. Il sinistro mortale si è verificato sulla strada che conduce al piccolo borgo di Sicaminò, noto per aver ospitato il Duca Varna. A perdere la vita Giuseppe Milone. Il giovane di Barcellona Pozzo di Gotto, secondo una prima ricostruzione al vaglio degli inquirenti, è morto a seguito di un impatto con un camion. La tragedia si è consumata intorno alle ore 17 lungo la strada provinciale, al momento interessata da alcuni lavori per ampliare la carreggiata. Giuseppe Milone frequentava l'ITIS Copernico di Barcellona Pozzo di Gotto e per la sua grande passione per la bici era molto vicino a Vincenzo Nibali grazie al progetto Stagisti. Era pronto a confrontarsi con il ciclismo nazionale e internazionale. I suoi sogni però si sono spenti per sempre proprio mentre stava per allenarsi con la sua bici. Con la scomparsa di Giuseppe Milone, il team Nibali perde un'altra giovane promessa del ciclismo siciliano. Nel 2016, in circostanze simili, perse infatti la vita Rosario Costa, appena 14enne. Anche lui una promessa del ciclismo vicino al team Nibali, morto in un incidente verificatosi nel villaggio Sant'Agata a Messina mentre si allenava con la sua bici. Sabato prossimo la Lega Giovani, insieme alla sezione senior del partito, manifesterà per chiedere la realizzazione del ponte sullo stretto di Messina. Il sit-in si terrà a Messina alle 10:30 in via Aria Torre, nei pressi del monumento ai caduti, vicino alla chiesa di Torre Faro. Scelta non casuale, in quanto si tratta della zona dove è sito il pilone che dovrebbe collegare la Sicilia al resto d'Italia. Nel pomeriggio, invece, il coordinatore federale dei giovani leghisti, Luca Tocchetto,
Toccalini si recherà a Villa San Giovanni, dove prenderà parte all'incontro organizzato dai giovani leghisti calabresi. Andare a Messina e poi a Villa San Giovanni, supportato dai ragazzi del movimento giovanile, afferma il coordinatore federale dei giovani leghisti, è un atto necessario perché il ponte sullo Stretto è un'opera importantissima per la rinascita del nostro paese. In particolare, prosegue Luca Toccalini, la sua costruzione potrebbe garantire la connessione tra i giovani siciliani con i propri coetanei calabresi e di tutto il resto d'Italia e viceversa. La possibilità di studiare e di lavorare da una parte e l'altra dello Stretto non sarà in questa maniera una spesa difficile da sostenere, ma un diritto di tutti. Immagino così un domani, conclude il coordinatore federale dei giovani leghisti, dove sarà piena la collaborazione tra l'università, le scuole e le imprese delle due regioni interessate, nell'ottica di raggiungere un unico obiettivo: garantire un futuro dignitoso ai giovani all'interno del territorio dove sono nati e cresciuti insieme alle loro famiglie. Oggi, 24 febbraio, ricorre il 30° anniversario della dipartita di Mimmo Ferrara, uomo politico di Porto Empedocle, dove è stato sindaco per la legislatura 1983-1985. Mimmo Ferrara, stimato dalla gente del centro marinaro, e oltre viene affettuosamente ricordato come l'amico di tutti. Eletto consecutivamente per 5 legislature, è stato più volte assessore, assumendo negli anni a giro tutte le deleghe assessoriali con senso di responsabilità e spirito di servizio. Questo è tutto, vi diamo appuntamento alle prossime edizioni di TVA Notizie.